conoscenza sia erogata. Owen è un radicale, poco fa si è detto è un utopista, e ritiene che rispetto alle diseconomie che l'introduzione dell'industria ha provocato nel sistema capitalistico nell'Inghilterra dei primi dell'800 si possa in questi villaggi sostituire all'unità di scambio moneta l'unità di scambio forza-lavoro. Propone altresì che il lavoro sia equamente suddiviso in compiti manuali e in compiti intellettuali, in modo tale che anche coloro che sono dedicati